5, 4, 3, 2, 1. Vi piacete di trovarci ogni sera a Montavier Steli, in di Sabiantoni. Stasera in Comagan e Muda Giuga. e Mudampa. Ma soprattutto c'è Muda ringraziavi stasera con i due di squadre, la squadra di Rossi, in cui Yvon, José e Jean-Marc che rappresentano Uorgo. E che hanno giocato contro la squadra di Durchini. In cui Giovannina, Marce e Carlo e la squadra di Ilepidi. Sono giunti in famiglia e ti va tu bene perché ti ha giocato contro Guida che sta sempre a radio, Mariangela Geronimi. Evident Bugar, ma sapete. Allora, Gebereghi ha sempre a radio. E quando non ha mica a radio, non ha mica d'orto. È detta, ecco. Allora, Uorgo, chi mi dici? Beh, siamo tre amici ragazzini e si mi aiuta a giocare così. C'è un sostenitore du GFCA, due sostenitori du GFCA e celui della CA. Ah, l'intrus. Ecco. Ma ti va tout bene, Divine. Moi, je prends parti pour vous. Bien. Deux contre deux. Iniziamo a Zuribili, sì. Cominciamo. Non sono in dogo. Bon. Allora, i lepidi, siete giunti in famiglia. Siamo tre cugini e ci siamo lanciati così una scommessa, una sfida per giocare, ma giusto per piacere, per giocarsi veramente, senza alcuna pretensione. Siamo felici di giocare contro Uorgo, che io conosco quasi tutti perché anch'io sono messo ragazzino. E siamo veramente felici. Ma ti va tu bene di venire in famiglia, pa su scena di noi un artista, mi si pare, rien di la famiglia. Ha già parlato io? Oh, Marce, che può anche presentarci più Salve, mi chiamo Mercier, conosci il mio lavoro. Ma bon, ci puoi te rammentare per i telespettatori. Sono un artista pop art all'osio Gorso. Come si chiamava quello che aveva fatto pop art? Lo Gorso. Ah, ma di fu. Sciacamanetti, si beh di squadra. Bravo, Marci. Bon, allora, artisti, aiacini, sostenitori di giocaballo. Babà, ma qui, è mai giocato o no? Che mi giocato, allora, giochiamo. Giochiamo subito a raffica. A raffica, allora, veramente, cioè rispondo il più presto possibile a 5 domande più o meno. Va, cioè rispondete bene. 20 punti, vi piglietti. Rispondete male, un perdite in onda. Immaginando Vunzo, pronto a rispondere. Siete pronti? Prima domanda. Chi si trova in acchiappa, arrivilata, impertusato o in disanguinari per aiutare i navi? Un fanale. Un fanale. Risposta buona, Un fare. Sono tutti vanali, come l'usinedro, assai in corsica, ma i più belli sono vanale verde o vanale rosso dove ci porti il vestito. Ah, sempre bastiato. Ma bon, tra di noi, a Chiappa ci sono di più nudisti che fanali, Continuiamo. Seconda domanda. Che giornale satirico è stato assaltato dai terroristi in Parigi di gennaio 2015, mi dite? Charlie Hebdo. Risposta buona, Di trista memoria, usate gennaio 12 morti. 13. Continuiamo. Contraddizione, Continuiamo. Chi so a Cetera, a Pivagna, a Rivervola o a Pirula? Strumenti di musica. Risposta buona, Romanzi di musica che si sentono ancora oggi, con parecchi gruppi che adoperano tante scene per uno studio più grande e piacere. Di sicuro. Continuiamo. Quanti giorni ha un'annata bisestili? 366. 66? 366? E così, no? Risposta buona, Per via di Wintino e di Veradi. Forza che è nato su giorno qui. Un anno tutti i 4 anni. Che vuol dire Non così? invecchia mai. Ultima domanda di Saraffica. Che città
era stata scelta dai romani paese a capacità di Agorzica? Valeria, all'Alia. Risposta buona. Aleria. Era a città più importante dell'impero romano, Aleria. È stata fondata nel VI secolo innanzi Gesù Cristo. Era una città ricca, ma i barbareschi e zinzale hanno deciso altrimenti che all'epoca non c'era mica l'americano per tutto. Dopo sta raffica, i rossi, 20 punti, bravi, sciacamanetti. Ma siete intesi, Turchinico, 80 punti, bravi. E ma giocare a varia via. A varia via, allora veramente, una domanda, 3 risposte possibili per ognuna di queste domande. Mariangela va davanti 3 proposte, avete 20 secondi per rispondere e se voi rispondete bene, pilate 20 punti, ma rispondete male, regaletti 20 punti all'altra squadra. E avete la possibilità di domandare l'aiuto di un joker non pubblico. Allora, se non pubblico c'è chi conosce la risposta e chi a squadra fa già la domanda, vi fate conoscere così, mi fate un piccolo segno in mano e io anche come ho il micro e così discorremo 5 minuti e date la risposta. E soprattutto potete vincere un regalo di nostri partenari. Vai lo golpe. Principiamo con voi, Rossi. Prima domanda. Chi artista Gorza ha partecipato allo spettacolo La Perle fatto da Dragoni in Dubai di 2017? Allora, Patrizia Poli, Doria Rousset o Battista Acquaviva. Quel artiste corse a participé au spectacle La Perle, mise en scène par Franco Dragone à Dubaï en 2017? Acquaviva, Vous dites Acquaviva? Ouais, je pense. Chi mi dite? Acquaviva. Acquaviva. La terza risposta. Risposta buona, La nostra amica Battista, che è perduta in Dubai, ha fatto un spettacolo magnifico, dove ha cantato, penso, durante 3 mesi. Una bella prova. Bella prova. Tocca a voi, seconda domanda. Come si chiama l'arte marziale brasiliana che mischia Bado e Combatto? Allora, a Caipirinha, churrasco o a capoeira? Quel nom porte cet art martial brésilien qui synthèse de danse et de combat? Prima di un cocktail. No, capoeira. Capoeira. Ah, oh, l'ha di inteso, Iva. Le premier, c'est un cocktail. Eh, 12 orte, mi. Eh ben, 10 orte. Chi mi dite allora? Capoeira. Capoeira? Yeah. Ti va, tu dici capoeira, no? No, ma ci penso. Risposta buona, Allora, l'arte marziale mischia i ruoli africani di schiavi e tecniche di lotta, perché i schiavi all'epoca non hanno mica usato i uati israeli, allora hanno inventato questa specie di ruolo. E ci poteva una piccola capoeira, no, Mariange? Yeah, allora sortite tutte. Continuiamo, tocca a voi. Chi è a particolarità di pesca ai gambarilli in un paese belgico di Oost-Duinkerke. Oost-Duinkerke. Oost-Duinkerke si pescano i gambarelli a cavallo solo di notte o solo a un mese aprile. Quelle est la particularité de la pêche aux crevettes à Oost-Duinkerke? Elle se fait à cheval, seulement de nuit ou en avril. Solo di notte. Di notte. Non vi scordate chi può mandare aiuto io pubblico? No, di notte, i gambari di notte. Oh, di notte mi dite? Siete sicuri? D'aprile. Valsa, no. No. D'aprile, Giusta valsa. No. Manco d'aprile né di notte, si va solo a cavallo. Di una tecnica di pesca che è descritta al patrimonio dell'UNESCO. Quantunque. Ultima domanda per i lepidi. Ascoltate bene. Di che paesi Carlo Pozzo di Borgo fu l'ambasciatore al principio del XIX secolo? Allora, a Gran Bretagna, a Russia o a Portogallo. De quel pays Charles Pozzo di Borgo fut-il ambassadeur au début du XIXe siècle? A Russia. Bretagne, Russia o Portogallo? Giremo Russia. Russia, all'azzardo così? No, mica l'azzardo, mai. Hai riflettuto? La sapete? Ci si bare. Non ne va mille che c'è sempre un astuto. Risposta buona, bravi! A famiglia
Bozzoiorgo, nemica di Napoleone, è stata legata con la Russia. Charles Bozzoiorgo fu ambasciatore russo in tanti paesi. Dopo passare via. 20 punti comunque, bravi, Sciacamanetti. Ma siete in testa i lepidi con 140 punti, complimenti. E ma poi va cambiare cose in cui a sfida. Allora Marianne, stasera so che giugno dopo voi. Ah no, ma di chi mi dresci in cavallo chi pesca i gombarelli e pesa assai. Allora, passa la sfida, vi spiegare. E us credo di la verità che darete a noi chi decide di tutto e da decidere di vostra prova. E secondo sa prova, sapremo chi fa. Prima di tutto, mi domanda a un capitano o una capitana coraggiosa di raggiungerci qui. Quali sono i due? Allora, Jean-Marc e Carlo. Sciacamanetti, lo niente. Vieni lì. Mettiti davanti allo schermo, accanto a Jean-Marc. Allora, noi, oyente, ci tocca incoraggiarlo. E allora ci tocca incoraggiarlo su schermo, perché senza noi non è nulla. Sapete? Allora, anche voi, fate come me. Siete pronti? Tutti insieme, eh? Schermo. Allora. Va scelto immagini sfilate. Allora, immagini sfilate, vi spiego, è semplice. Vi deve un'immagine o parecchie immagini e ci avrà tre per via di soggetto o di su monumento o su logo in dove si trova quando si è passato. Infine, è un schermo che decide di sa prova qui. Quando voi ti trovi, vi girate verso la vostra squadra e domandate di picchiare un tuo vunzo. E se voi rispondete bene, vi pigliate i punti, ma se voi rispondete male, regalate i punti all'altra squadra. Secondo me, pigliate il vostro tempo, 30 secondi. Figurati bene l'immagine, siete pronti? Sì. Allora, schermo, poi lampa. Allora, chi ce la trova? A che occasione e in che annata è stato pigliato sto ritratto? A squadra di Jean-Marc hanno picchiato di già. E potete aiutare, sicuro? J'avais pas vu la question. J'avais pas vu. Ah oh. Alors, En Bartoli, oui. Bon, on s'appelle Mica. Oui, moi je sais. Ah, José a ça. c'est Roland. Elle a gagné Wimbledon. Il me donne in che annata? Maman Bartoli. Ah, Cani. Ah, l'année. J'ai pas lu le truc. Bon, mais chi mi dite? 2011. 2011. Ah, è quasi. A 5 anni a poco preso. À 5 ans, hein? 2014. Chi mi dite? 2014. Allora, lo schermo, che ci dici? Bon, era 2013, ma là ci temo, risposta buona, bravi! No, bravo! Ripilete i vostri piazzi, poi di Sciaccamanà, due bravi capitani. No, in più era complicato perché c'era due domande in una. Ma José, complimenti. Siamo bravi con tu, Mariano. Siamo bravi. No, io non sono mica bravo. E dopo questa sfida, i rossi. 50 punti, beh, ricordate appena, ma sono in testa sempre con 140 punti, bravi. Andiamo a approfittare per fare un po' di ducciati qui in pubblico. Stasera sono venuti l'Ajaccio Tirling Club. Tra io e l'inglese siamo tre, Tirling Club. Dico bene? Twirling. Di o Ashtone. Di quoi Twirling? Sono forti, allora. Temo un gruppo Paradox, e noi so. Questo è un gruppo di musica che si chiama così, ma la socio è Mon Paradox, sono tutti insieme. E sono venuti numerosi stasera. E dopo aver giocato, continuiamo in cui Sciapagappo. Un Sciapagappo, allora veramente, ce la trovo in 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti comunque, ma su capitali cala di 10 punti a ogni indizio nuovo. Rispondete ciò che volete, non perdete mica punti soprattutto. Siete pronti? Allora ascoltate sul primo indizio. E soprattutto videate lo schermo perché se lo vuole Bibo dà un indizio in E certe volte pure. Allora, per 60 punti. Sono nato in Calinzana in un 1935. I miei studi di ingegneri non hanno mica imparato a costruire una scena, ma la passione di codarci a Nantes è venuta assai presto.
Je suis né à Calinzana en 1935. Ma formation d'ingénieur ne m'a pas appris à monter une scène, mais très tôt, j'ai rêvé de brûler des planches. Quello ti propone, casomai conoscete qualcosa? Mascone. Teatro Mascone? No, ma c'è l'idea, risposta valsa, no. E poi se Nico impara che poi crede che è nato in 35, non mi essere così contento. No, io non Allora, secondo indizio, per 50 punti, sono entrato in casa vostra per una piccola finestra con un piccolo schermo. Da ingegnere sono diventato prete in un paesolo chiamato Fontcouverte. Anche qua là, mancava l'acqua. Je suis entré chez vous par une petite lucarne. D'ingénieur, j'ai voulu devenir prêtre dans un petit village, Fontcouverte. Là-bas aussi, on manquait d'eau. C'est pas en Corse. C'est jure 5. Un viveva nemica. Allora, passemmo pa 40 punti. Sono diventato Duganeri con Belle Sebastian e il pubblico mi ha scoperto in suo ruolo di composizione. Dopo ho cambiato di piedi parecchi volte. J'étais douanier avec Belle et Sébastien et c'est dans ce rôle de composition que le public m'a découvert. Ensuite, j'ai souvent changé de peau. Proponete, non perdete mica punti, eh? So, lo sapevi? C'est celui qui a composé Belle et Sébastien. No, ha giocato De Belle e Sebastian. Oh. Allora, ultimo indizio per 30 punti. Va giocato un mio ultimo saluto in 2013, ma era già un pezzo con giocavo più. Sono stato un attore corso conosciuto. Ricordatevi di Sant'Unigoli. Antonio Ciosi. Antonio Ciosi. Antonio Ciosi della Belle e Sebastian, un tintubo. Tipo qui. Allora, vediate, aspettate. Giratevi anche il pubblico. Guardatemi sto giraggio. Si assomiglia a Antonio Ciosi. Alain Delon. Si assomiglia di più a Alain Delon, questo è bello. Allora, Sant'Unigoli, Non, Caenzana, Ma t'en as proposto, Dorchini t'en as proposto. Pierre Massimi. Trop tard. Ah, ma voi a Zapiati? E di voi non si con Massimi. Ma l'hai picchiato prima. E voi chi mi dite? Io dico Pierre Massimi, Antonio Ciosi. Chi mi dite lo screno? Iraelo, ma risposta valsa, no? Ma era Pier Massimi. Era Pier Massimi, attore corso, nato in 1935 in Caenzana. Principia con una carriera di ingegnere, ma è appassionato da scena e da yoga. Uno dei suoi primi ruoli è in 1956 in un film di Guitry, Si Paris mettait con te. Ecco, partecipa a tante serie televisione e si fa conoscere con Fontcouverte, la storia di un paese di Bruanza che si muore senza acqua. Dopo diventa un duganero di Belle e Sebastian, belle che j'aime tant. Si ricorda uomo dell'Udino in Sant'Unigoli di Pier Cangioni e uno dei suoi ultimi ruoli è stato in un film, film di Henri Graziani con Filippo Noiret. E per cui, secondo una squadra ha picchiato, anche se voi sapete la risposta, se danno dato una risposta che da Ziggy Valso o era, hanno picchiato prima. Ma là, via, ti cercavano lì pure con tunco. Bravi. Un bello sguardo. E dopo su Sciapagapo, ogni tanto cambiato l'affare, ti hai sempre 50 punti, bravi con tunco, a Sciacamanetti. Siete sempre in testa voi, 140 punti. Chi femo? Compiamo le canzoni appena? Sbugginiamo appena. Tiriamo su velo di melodia. Ecco, su velo di melodia, mi piace assai. Ci vuole che voi ascoltate bene i ritagli. Ascoltate bene, se voi sapete la risposta, 10 punti per essere presi, ma se voi rispondete valso, regalate 10 punti all'altra squadra. Il solo consiglio che possiamo dare come arrange, aprite bene la rete. Ascoltate sul primo ritaglio.
Belfucci, Baiaccio. Pedro Guelfucci e... Baiaccio. Qual è che faccio i ridi zitti? No, o Baiaccio. Ripetiti bene, uno che faccia i ridi zitti. mi scappa un nome, così ce lo Baiaccio. puno ancora. Allora ce la do una O risposta. Baiaccio. No, Ma Giovannina, chi ci riti? O Baiaccio. O Bagliaccio di Pietro Galfucci? Sì. C'era l'idea, ma no, risposta valsa. lo puno ancora. Qual è che faccia i ridi zitti di chi giochi dei film? O commedianti. Comediante. Commediante, tragediante. Ha giù in bitu. Bon, questa qui, allez, di più moderna, ascoltati. Allez, je le dis. Le titre, c'est It's My Life. Voilà. Ouais, venuto. Oui, Bon Jovi. Bon Jovi. Bon Jovi, It's My Life. It's my life. It's my life. It's My Life l'ha detto. It's my or your life? No, it's my. It's my, it's yours. Yeah, okay, It's good my answer, life. yes. Ascoltiamo il terzo o no? Pronti? Eh beh, ascoltiamola, lì. Chi mi dite? Stromae. Rendez-vous. Ripetiti bene. Stromae. Yeah. Et le titre, c'est pas Rendez-vous, c'est... Il titolo della canzone. Sono tutti gli stessi, eh? Siete tutti gli stessi, Toutes les mêmes, toutes les mêmes. Eh beh, risposta buona, dai. Comment? Tous les mêmes. Tous les mêmes. Ascoltiamola questa qui. Laura non c'è. Andiamo a appoggiati i rosa, appoggiati bene. Allora, chi vi dite? Ah, marcia bene. Eros Ramazzotti, Laura non c'è. No, Laura non c'è. Laura non c'è, oui. Yeah. Eros Ramazzotti. Eh beh, chi io? Plus ultra. Ah, Laura non c'è, Come si dice usarpo in inglese? Usarpo in inglese, come si dice? Questo è le rappeur Nekfeu. Enlevez Feu. Nek. Chi mi dite? Tu es sur le bout de la langue. Ah, c'est quoi? Laura non c'è, Nek. Nek. Risposta buona, dai. Celle-là, elle en a enflammé des pistes, questa qui. Ascoltate bene sull'ultimo ritaglio. Non rispondo, oh. Non tramonta. Appoggiamo. Vincenzo. Tutto il mondo, venite, venite. Va bene, venite. Allez, vous prévenez la risposta. Guarda, suite a Marianne. Ancora, venite. Marchez. Suite a Marianne. Allez. Oui. Ah, oh, Antonetti, viens. Vedi che lo guardo. Suite a Marianne, Così. Dai Marcello, mani con me, allez. Chi mi dite, oh Jean-Marc? Chi è un film? I Bee Gees. È un film? La fière du samedi soir. Risposta buona, dai. Scappa uno. Hanno picciato prima. La fièvre. Hanno picciato i primi. Ma di tutta maniera, tutto il mondo agonisce questa qui. E poi? Stai nella... Dopo avete tirato su Vilu. 90 punti, bravi Rossi. Ma i zappentoni di stasera. A famiglia Lepidi, 140 punti, complimenti. Faccio sempre il pro, eh? E in più, non ha perso. Regali per tutti. I nostri vincitori hanno da piglia cura degli stessi e di Azogaz a cui creazione provumade di Corsica Essence. L'altri sono da gampa coi prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri giocher che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Una bella vriba stasera. Non so mica se le radio sabato sera, ma noi ogni sera ci prendiamo una bella vriba con magnifiche squadre che noi ringraziamo. Ringraziamo di nuovo il pubblico che è stato presente. Ma allora, se paura di fare come e stanno il pubblico.
Fidiate come l'isobelli, o allora qui come candidati per giocare. Non aspettate più, Saptentoni in punto TV qui. A me mi tocca ringraziare Mariangela ogni sera, ce ne parla, si ridi, dappertutto. Ah so, e vai a chi ha a fare in casa, ma non so qui volentieri. Da qui a poco ritrovate un notiziali, ma noi almeno stasera. E mi giocato. E mon parato. Ma soprattutto, ci siamo. Campana! A ringraziare, a presto. Di te,